Amiche e amici, buongiorno, ben ritrovati in diretta con Ore 13, una puntata che dedichiamo all'imprenditoria e dalla moda e alla formazione, perché il nostro territorio sicuramente, magari tanti di voi non lo sanno o qualcuno di voi non lo sa, ma insomma ci sono tutta una serie di grandissime aziende, di grandissime professionalità che hanno bisogno di avere continuità nella loro realtà, e quindi insomma oggi parliamo proprio di questo argomento. Abbiamo dato questo titolo curioso, ossia quando il passaggio generazionale va di moda, perché altro tema che è fondante sull'assetto economico del nostro territorio è proprio quello che c'è questa difficoltà a creare il passaggio generazionale, ma se non abbiamo gente pronta a raccogliere quella che è l'eredità delle precedenti generazioni, poi diventa molto difficile. Allora, chi ho qui come ospite oggi in trasmissione? Ho Gian Pietro Muraro, che è responsabile di Fashion Innovation Future, buongiorno, e poi ho Fabio Lorenzon, che è docente nei corsi di Asolo Fashion Lab. Allora vi ringrazio per essere qui con me oggi, insomma, sarà sicuramente un'ora di chiacchierata interessante che sarà veramente utile anche per i nostri telespettatori da casa. 0422 162 6798 è il nostro numero di telefono, potete intervenire, dirci la vostra, cosa ne pensate e ovviamente anche fornirci dei graditissimi suggerimenti. Allora, andiamo nel piano. Innanzitutto presentiamo un attimo la struttura e cioè che cos'è il Fashion Innovation Future e dall'altra parte ovviamente cos'è l'Asolo Fashion Lab. Fashion Innovation Future praticamente è una società che praticamente tende a aiutare le aziende nella formazione e aiutare a far crescere dei nuovi ragazzi, dei nuovi giovani attraverso, diciamo, il mondo del lavoro. Quindi Asolo Fashion Lab è proprio stato creato per questa ragione qua. In concomitanza naturalmente lì abbiamo creato dei laboratori, abbiamo creato, diciamo, uno staff di docenti, diciamo, che mi aiutano in ogni percorso che dobbiamo fare, e soprattutto, diciamo, vogliamo aiutare questi giovani. Siccome la zona qui è molto importante, perché noi siamo conosciuti in tutto il mondo perché abbiamo una grossa capacità per fare moda, diciamo, i nostri laboratori sono molto preparati in tutto questo, e pertanto abbiamo bisogno anche di creare ai giovani questa voglia di entrare in questo mondo, perché tutti si stanno un po' allontanando, diciamo, da questo mondo. Ma quindi c'è un allontanamento anche dal mondo della moda? Non lo so, perché tanti giovani pensano che la moda sia solamente la parte creativa, mentre la moda può offrire, diciamo, parecchi passaggi e parecchi lavori e parecchie diciamo, specializzazioni. Quindi è questo che noi siamo qui a far capire, che si può entrare nel mondo della moda e fare parecchie attività. Poi vediamo anche quali. Perché ad Asolo? Asolo, innanzitutto c'è una fondazione molto importante che è quella della Fornace, che ci ha permesso un'autostrada da percorrere, a differenza magari di quello che possono offrire altri territori. In più il grandissimo appoggio sia di Confartigianato che della Fondazione ci hanno permesso di realizzare questo sogno. Io vengo dal settore dell'abbigliamento, la mia famiglia da 40 anni che opera nel lusso accessibile, tuttora operano con un brand di nome Roberta Scarpa, e io sono nato un po' in mezzo alle maglie, come alcuni scherzano e mi prendono in giro. Diciamo che è molto importante, per parlare di formazione, partire dal mercato. Oggi la citazione per me che si può riferire meglio al mercato è pantarei, cioè tutto scorre. Il mercato è un qualcosa in continuo movimento, e in questo continuo movimento noi non possiamo presentare un modello di business statico, ma in continua evoluzione. In questo momento la staticità è una condizione perniciosa, cioè atta a danneggiare. Diciamolo che è sempre stato nella storia che quando un'organizzazione o un settore
tende alla staticità e non si predispone al cambiamento, nel breve periodo poi c'è la fine e la sua estinzione. È esattamente così. E qual è il successo dell'impresa? No? Com'è che l'impresa riesce a fare redditività? È un equilibrio tra quello che è la parte commerciale, le vendite, prodotto, produzione, l'amministrazione, e questo equilibrio... L'equilibrio per andare a cercare anche nuovi mercati. Nuovi mercati. E questo equilibrio si fonda sulle persone e sulle competenze. Allora, quindi passiamo, io sono il facilitatore di messaggi in questa sede, no? Primo messaggio che assolutamente vorrei che arrivasse ai nostri telespettatori è che il settore moda in Veneto e a Treviso offre delle opportunità professionali. Esatto. Partiamo da lì, quindi sicuramente ci sono dei centri mondiali dove si sviluppa la moda per quel che è l'aspetto creativo, però se volete lavorare in questo settore sappiate che in Veneto e a Treviso si può, perché ci sono opportunità, corretto? Esatto, sì. Quali sono le professioni che in questo momento richiederebbero manodopera e sulle quali ovviamente voi state cercando di formare delle figure? Ma, diciamo che le professioni sono parecchie che cercano, quelle che in questo momento è impellente, per dire, in questo periodo, poi siamo al periodo di fine campionario, quindi consegne, quindi cose del genere. Quello che manca all'interno sono le famose campionariste, quindi quelle che sanno fare un campione, lo sanno mettere insieme, e quindi questa è una richiesta molto molto latente che noi abbiamo facendo il giro per le aziende in questo periodo. Stanno cercando delle brave modelliste, stanno cercando delle creative, donne prodotto, ecco, chiamiamole tali, perché praticamente una donna prodotto si compone dall'ufficio stile a tutto il percorso, diciamo, all'interno. Come mai secondo voi c'è stata, cioè in questo momento c'è carenza di queste figure? Io penso una cosa, che sono figure molto importanti questa, ma è il taglio professionale che le figure devono avere, no? Qual è il problema dell'imprenditore? Il problema dell'imprenditore è che si prende il nuovo giovane, lo forma, investe il suo tempo, la sua struttura, il suo denaro, e appena il giovane è formato si propone già con qualifiche ad altre imprese, no? Ecco come inizia a esserci un rapporto tra generazioni che non è di costruzione. Noi invece dobbiamo agevolare questo rapporto, dobbiamo mettere le generazioni a far squadra. E come si fa questo? Nel nostro caso, ad esempio, Asolo Fashion Lab crea un contenitore dove sono presenti sia i giovani, dove sono presenti sia le imprese, le aziende, quindi supervisionano la crescita del ragazzo affinché quando entra in impresa è già preparato, può già offrire il proprio lavoro, il proprio supporto. E soprattutto diciamo che è molto importante anche, sono anche molto importanti tutti gli apparati coinvolti, gli stessi nomi altisonanti come Istituto Filippin, come il Politecnico della Calzatura, come Ca' Foscari, danno una logica di filiera a quello che è tutto il percorso di formazione dei ragazzi. Ok, quindi insomma il primo obiettivo è quello di far sì che i ragazzi siano pronti nel mondo del lavoro. Esattamente questo. Ok, anche se è sempre la partita più difficile da giocare e da vincere, penso che continuerà non solo nel settore della moda a essere uno dei punti dolenti. C'è da dire che comunque stiamo parlando anche di professioni che hanno una storia, no? Sì. E quindi, seguendo il suo ragionamento e partendo dalla mia domanda, ossia come mai in questo momento non c'è disponibilità di queste figure, è che perché sostanzialmente si formano e poi se ne vanno da Treviso? In parte sì, in parte no. Diciamo che è stata data poca fiducia a questo settore qua, ossia noi prima eravamo praticamente un settore che eravamo al massimo, al top della situazione, ora invece non è più stata data questa importanza, basta vedere le scuole, corsi di formazione verso la cucina, verso altre cose, la moda è stata messa un attimino di lato. Ecco che il giovane praticamente non è stato aiutato da tutto questo. Poi devo dire anche la verità, in Veneto non esiste una scuola specializzata a preparare queste figure qua, bisogna andare a Milano, bisogna andare a Londra, bisogna andare in Francia, diciamo. Quindi tutto questo
noi abbiamo detto siamo veneti, siamo qui, perché non creare anche questo, visto che poi noi siamo l'eccellenza per il mondo, nel mondo della moda. Capito? Anche perché poi ci sono anche dei brand estremamente importanti e di altissimo livello che vengono qui a realizzare o a finire i loro prodotti, esatto. Perché ci viene riconosciuto un grandissimo livello, esatto, di manifattura. Quindi forse diciamo che è un settore che sembra un po' strano, perché il settore moda di solito è molto attivo, che pecca in comunicazione da questo punto di vista. Sì, molto. Volevo aggiungere una cosa, se possibile. Qual è il problema principale? Che l'imprenditore non veste più sul giovane, perché anche se ne va in un'altra azienda del territorio, però comunque lui ha perso tempo e denaro, e quindi è qua la dinamica negativa. Non è che c'è un problema nelle aziende che non sanno trattenere i giovani? Perché se il giovane va nell'azienda del territorio, non è che comincia a esserci un problema interno a non saper come motivare e trattenere? No, diciamo evidentemente come nella vita ci sono tanti tipi di impresa, c'è l'impresa che sa tenere il giovane, l'impresa che non sa tenere il giovane, quindi sicuramente ci sarà anche questa dinamica. Certo, importante è agevolare per me il dialogo tra generazioni, perché certo, nel momento in cui c'è un dialogo, allora ecco come iniziano a prendersi delle tendenze positive. Sì, ma noi soprattutto quello che ho fondato, diciamo, con questa società è proprio questo percorso qui che noi vogliamo fare, aiutare le aziende a formare i giovani. Quindi praticamente una volta si faceva l'apprendistato per apprendere, per incominciare a lavorare, ora non esiste più perché un'azienda gli costa troppo. Quindi non lo può fare, proprio non se lo può permettere. Non se lo può permettere. Esatto, e quindi cosa deve fare? Cercare praticamente delle figure già preparate per poterli inserire nel mondo del lavoro. Sentite, quanto conta in termini di moda essere inseriti in un contesto di bellezza come può essere anche Asolo? Cioè, immagino che se uno deve generare lusso e bellezza, se è in un banalissimo e orrendo area artigianale, magari è meno motivato, no? Nel nostro caso l'abito fa il monaco. Sì, corretto. Siamo molto agevolati da questo lato qui e abbiamo avuto la fortuna, ecco, di incontrare persone che ci hanno aiutato in questo percorso e dandoci, diciamo, degli spazi proprio all'interno della fornace di Asolo, che anche lì è un posto, diciamo, che basta che alzi gli occhi, il panorama ce l'hai, hai tutto, ecco. Come la stanno prendendo gli imprenditori della zona, questa iniziativa? Noi abbiamo riscosso molta curiosità, molto interesse e qua anche il vantaggio che le imprese parteciperanno a questo percorso dei giovani e il fatto che investano il loro tempo nell'essere presenti in questo percorso è significativo. Ma quindi sono presenti anche proprio nell'aspetto di docenza? Oltre all'aspetto di docenza, nel senso tutti i docenti escono comunque dal mondo professionale del lavoro e questa è una cosa importante. Poi ci sarà anche un comitato di indirizzo formato da degli esponenti di diverse imprese che supervisioneranno il percorso e creeremo anche dei momenti in cui comunque i ragazzi faranno dei workshop, dei laboratori con le imprese stesse. Allora, così, allargando un attimo gli orizzonti e guardando quello che avviene nel mondo, si vedono dei grandi brand, delle grandi firme di moda che ancora giustamente hanno a capo delle figure storiche ormai ai limiti degli 80 se non superati. Esatto. Com'è che loro, cioè quelle grandi firme, possono portare un passaggio generazionale? Ma in quei casi lì penso che sia molto difficile, diciamo. Non è che lui può fare un passaggio generazionale, anche perché diciamo, le menti sono diverse, quindi un creativo quando è a quei livelli lì è al massimo praticamente un artista, è come dire il pittore questo perché non si fa sostituire da quell'altro, è impossibile. Però creare, diciamo, della professionalità nel campo e insegnargli che cosa vuol dire veramente creare, quindi fargli fare un percorso attraverso tutta la filiera dell'abbigliamento, possono apprendere parecchie cose e la passione può venire fuori. Poi naturalmente se uno ha innato in se stessa la creatività è logico che in quel momento la tira fuori, lo aiuti a tirarla fuori. C'è tanti in vari percorsi che io ho fatto nelle varie università anche in Cina, per dire, io vedevo che creativi ne tiravo fuori 2 su 30
però tiravo, è difficile insegnare esatto, la creatività. Però tiravo fuori magari, non so, dei perfetti manager del marketing, tiravo fuori parecchie altre figure, quindi è questo che io intendo dire, noi intendiamo a fare proprio, tirar fuori delle figure nuove e far capire che anche la moda è un campo abbastanza ampio. E per quel che riguarda, dunque, prima abbiamo accennato alle opportunità relative a modelliste o situazioni di questo tipo, però principalmente lei mi citava scusate, lavori un po' al femminile, no? Possono essere anche al maschile, okay. Campionaristi o campionariste, è la stessa cosa. Che sentivo che citava spesso l'aspetto femminile, è bisessuale, ok, perfetto. Ormai non c'è più questo è un tipo di distinzione, ma nel nostro territorio diciamo storicamente era un po' più lavori al femminile, ci sono altri profili che sono magari più ma certo, quello che viene chiamato in termini anglosasson il direttore delle operazioni, l'operation director, che è quella figura che è più evoluta rispetto al direttore di produzione e va a supervisionare dalla ricerca stile fino alla produzione finale del capo e alla logistica. Un altro profilo importante è quello del product manager, che è la persona che si incarica di rispettare i margini di redditività della collezione e la tempistica di uscita, che sono fondamentali per il mercato. E soprattutto è a contatto, per dire, con lo stilista, il brand, diciamo, di partenza, e capisce tutte le anomalie che ci possono essere all'interno, diciamo, di una collezione. Sentite, allora, da Facebook, tra l'altro vi invito, se avete piacere, ad accedere alla pagina di Antena 3 e c'è un post sulla puntata di oggi. Già abbiamo 3 telespettatrici, fatalità, che ci hanno fatto delle domande. La prima, Giulia Dotta, dice: una iniziativa molto valida, soprattutto per i giovani, favorire il cambio generazionale, nuove idee di creativi. Ma i costi per gli studenti quali sono? Quindi la prima domanda è: quanto costa frequentare questo corso? Diciamo, i corsi sono accessibili, perché noi difatti abbiamo fatto 3 percorsi, li abbiamo distinti. Allora, se c'è un percorso che ha bisogno, diciamo, non so, parliamo di laureati, facciamo dei master a Ca' Foscari, ecco che allora lì c'è quindi insomma la formazione è estremamente puntuale in funzione della tipologia di professione che dovete erogare. È modulabile anche. Sì. Se invece vogliamo avere un diploma, diciamo, regionale, c'è il Politecnico, che in sostanza dà un diploma a livello regionale, e poi abbiamo il Filippin, lo stesso, che dà dei diplomi a livello regionale anche quello. Non sono lauree, diciamo, ma sono, diciamo, delle buone carte di... Quindi, domanda di Stefi Zanin, sempre approfitto di Facebook, la quale ci dice: è dedicato solo ai giovani oppure anche a persone già mature a livello lavorativo in cerca di reinserimento? Allora, noi facciamo questi corsi anche dentro in Fornace, proprio ad Asolo, proprio per lì non c'è problema, diciamo, perché il Filippin è dedicato prettamente ai giovani, post liceo in sostanza arrivano i giovani. Mentre lì alla Fornace facciamo proprio dei corsi, lì non c'è limite di età, non c'è limite, diciamo, uno si vuole inserire in questo settore, ok, viene lì, fa dei percorsi magari formativi generici e poi dice no, mi piace fare questo, mi piace fare quello, e fa la specializzazione. Sì, e ci sono anche dei percorsi alternativi proprio aperti a un'utenza, diciamo, più grande. Di moda, immagine, stile, quasi più a livello umanistico, no? Più per conoscenza personale che proprio per andare a operare nel settore, quindi anche un fatto di interesse un po' aperto a tutte le generazioni. Certo, quindi insomma, cari telespettatori, potete capire che in questo ambito ci sono parecchie opportunità che continueremo ad andare ad approfondire dopo la breve pausa per la pubblicità. Ed eccoci di nuovo in onda.
stiamo parlando di moda, di lavoro, di aziende, di imprese di territorio e io insisto nel chiedervi se avete piacere di dirci la vostra 0422162678. Riprendo comunque dal titolo, no? Che abbiamo detto quando il passaggio generazionale va di moda, proprio per capire anche all'interno di questo settore un po' quali sono le dinamiche, per chi è appassionato, insomma, per chi si informa sui temi più generali dell'economia, sa che noi siamo un territorio che fa leggermente fatica a passare il testimone della guida dell'azienda e tra l'altro io chiederei a Fabio Lorenzon, visto che è figlio d'arte, com'è questo passaggio? Cioè, il testimone lo mollano o fanno fatica? Cioè, quali sono gli attriti che ci sono in azienda? Ogni famiglia ha un percorso a sé stante e ci sono troppi parametri che influiscono, insomma non è solo il modello di business, ma insomma anche i parametri caratteriali, molto aperto. Diciamo che avere degli appoggi dall'esterno, soprattutto anche per avere una panoramica più obiettiva è molto molto importante. Io stesso da figlio di imprenditore ho scalpitato in momenti dove forse era meglio che stavo fermo e quindi avere dei supporti insomma all'esterno, avere dei parametri che ti permettono di misurare insomma anche il tuo comportamento, il tuo percorso è fondamentale. Io nel mio piccolo mi sono anche confrontato con altri figli di imprenditori e ho trovato sempre dei modelli diversi, insomma, delle tante cose, tante congruenze, ma anche molti aspetti diversi, quindi è molto difficile. Anche se devo dire che mi sembra di aver percepito un po' in tutti i settori la tendenza ad aprirsi appunto a figure esterne, quindi consulenti che analizzino la situazione, quindi abbiano una visione più oggettiva, non condizionata dall'esistenza e poi portino dei consigli. È ovvio che poi l'impresa la fanno chi è a capo, che sia l'amministratore delegato, se non il proprietario, il titolare o quant'altro, però insomma mi sembra che anche dalla nascita di questi corsi ci sia un po' di apertura da questo punto di vista. Sì, non è facile, ecco, perché noi stiamo constatando che è molto difficile da far capire. Ci vuole, diciamo, ci vuole molto tatto, molta pazienza e molta capacità anche devi avere una preparazione, ecco, in tutto questo, perché l'imprenditore ti pesa. Quando sei lì, quando parli con lui, le domande che ti fa, devi sapere rispondere a qualsiasi tipo di domanda. Quindi o sei preparato o ti tagliano fuori. A me è capitato 2 mesi fa di presentare una convention di un'azienda che porta come nome del brand il cognome di una famiglia e che un anno e mezzo fa ha deciso di intraprendere un forte passaggio, che è stato quello di passare da una guida di un presidente che aveva il cognome dell'azienda all'affidare l'azienda poi a un amministratore delegato. E mi hanno colpito molto delle parole di questo presidente che ha detto: abbiamo capito che nel mondo all'esterno esiste qualcuno che non porta il cognome X ma che probabilmente è ancora più bravo nel gestire le aziende. Io penso che sia anche un grandissimo bagno di umiltà, che non è facile, no. E non vuol dire che questo sia un fallimento o che sia una retrocessione, anzi. No, assolutamente. Ad esempio l'impresa anglosassone pensa molto così, si avvale molto di manager. Noi invece, non solo come Italia, ma anche in Spagna, in Grecia, abbiamo una struttura più padronale, come si suol dire. E anche questa però ha dei suoi vantaggi, non ha solo limiti. Certo. Diciamo che la visione anglosassone è appunto quella di far affidare l'operatività a manager e lavorare su quello che è strategia o comunque insomma la parte societaria poi dell'impresa. Allora io continuo ad approfittare tra l'altro della curiosità di Steffi, che penso sia Stefania, che dice esattamente quali saranno i corsi, chiede, e per quali figure professionali. Ma i corsi in sostanza sono la parte creativa, quindi il fashion design, poi abbiamo la parte modellistica, che sono quelli che sono i più richiesti in questo momento.
Poi abbiamo praticamente quello della campionalista, perché l'abbiamo messa proprio in lista, proprio perché bisogna formare queste figure, altrimenti, come l'altro giorno abbiamo parlato con un'azienda, dice io ormai ne ho una di 67, una di 81 che vogliono stare a casa, quindi non ho la nonostante la Fornero, insomma, vorrebbero anche ecco, vorrebbero stare a casa. fermarsi, rallentare e dedicarsi ad altro. Pertanto, ecco, e poi facciamo anche altri corsi, perché oltre a questo c'è quello del brand manager, marketing commerciale, tutto quello che va a supporto di un'impresa, questo è molto importante dirlo, dove si spazia anche nella logistica, in quello che è proprio la struttura dell'impresa stessa, l'organizzazione. Esatto. Poi abbiamo aperto anche un altro percorso, diciamo, per le signore, per le ragazze che vogliono praticamente acquisire un'immagine, acquisire un'autostima, quindi facciamo questi corsi, li abbiamo chiamati di bellezza e di portamento, dove abbiamo coinvolto anche i parrucchieri, i truccatori, e quindi si fa tutto un percorso con le signore per insegnare come camminare, Hai capito, perché come poi arrivano muoversi. determinati foto o video su Instagram, no? Questo è interessante, ma è già partito questo corso? No, appunto stiamo aspettando le iscrizioni perché abbiamo aperto giovedì scorso, pertanto è una cosa proprio... Che aspettative avete? Ma io mi aspetto, perché vedo che in altre città, tipo Milano per dire, sta funzionando molto molto bene, anche a Padova, e quindi qui in zona non c'è questo tipo di percorsi, e vedo che funziona dalla ragazza di 15 anni che poi vuole fare, non so, la modella o quello che ha intenzione di fare, alle signore di 50 anni che vogliono dedicarsi anche loro stessi alla propria immagine. Tra l'altro insomma, abbiamo avuto un subito riscosso interesse, e eravate presenti anche voi, che avete fatto un servizio che ha subito provocato telefonate e gente che voleva informarsi. Secondo voi su disponibilità e richieste di questo tipo quanto sta alla vanità della persona e quanto invece è una consapevolezza che avere un portamento e una presenza anche in contesti professionali ha un valore? Ma sta molto alla consapevolezza, diciamo, ossia si sta arrivando a questo, non c'era qualche tempo fa, però sempre di più si sta acquistando questa diciamo, sensazione di dire: se io devo presentarmi in un posto di lavoro sono veramente giusto per quel posto di lavoro, che poi è aperto a uomini e donne. Certo. Non è che noi escludiamo gli uomini, perché ragazzi ce ne sono tanti che si iscrivono a questi percorsi qua, e serve proprio per aiutarli a crescere anche. Che tipo di docenti ci sono in questo corso? Sono docenti che coprono un po' tutte le aree di competenza su di questo un'impresa. No, ce ne sono pochi, perché su questo percorso qua abbiamo... su questo percorso in specifico? Sì. Abbiamo una modella a livello internazionale praticamente che insegna il portamento, il bon ton, tutte queste cose qua. Abbiamo una psicologa che è veramente... Che ruolo ha? Ma la psicologa praticamente ha il ruolo di accoglienza, diciamo, e di trasmettere alla persona questa capacità di capire chi è lei, ecco. Lavorare sull'autostima. Esatto, lavorare sull'autostima. Infatti noi abbiamo fatto già degli incontri con i parrucchieri e abbiamo visto che ha un certo appeal, diciamo, presso le signore, anche gli uomini, perché c'erano anche degli uomini, e veramente erano tutti interessati a tutto questo, perché dicono: ah sì, però io non l'avevo pensato, non pensavo che... E poi naturalmente si passa attraverso la moda, perché c'è il percorso di moda, quindi gli consigli meglio come vestirsi, come ci sono i parrucchieri che fanno il percorso per i capelli, e poi c'è alla fine il trucco, e quindi come consigliare, come essere diciamo sempre a posto e valorizzando quelle che sono le proprie caratteristiche. Esatto. Gian Pietro tra l'altro ripete spesso: non è importante seguire la moda, ma avere stile. C'è una grande differenza. Assolutamente tra le due cose. sì. Senti, mi viene anche da chiedere che rapporto c'è tra una situazione ad Asolo e invece le grandi scuole di moda o le tendenze di moda che sono in giro per il mondo, Milano, Parigi? La differenza è proprio il carattere professionale della cosa, quindi il dialogo con le aziende, i docenti che vengono dal settore, che fino all'altro ieri si sono sporcate le mani
E se ne stanno sporcando ancora, perché lavorano tuttora. Anzi, alcuni sono stati coinvolti in cattedra direttamente da Giampietro, perché loro non avevano neanche questa visione. E quindi a mio avviso è questo carattere che fa la differenza, la parte di mettere le mani in pasta su quelle che sono le varie aree dell'impresa e non vederle, studiarle dal di fuori. Non è teorico, è pratico praticamente. O comunque unisce le due cose. C'è la teoria e c'è la certo. pratica. Ma non me ne vogliano i docenti, perché altrimenti veramente qua esco dalla porta dello studio e mi gambizzano, però effettivamente anche avere l'opportunità di, per gli studenti o per coloro che si devono formare, di confrontarsi con dei professionisti di un settore non è esattamente la stessa cosa che confrontarsi con dei docenti. I docenti sicuramente hanno un grande metodo nell'insegnare, però magari alcuni trucchi del mestiere o altri aspetti possono essere insegnati da Sono due cose professionisti. comunque importanti che vanno di pari passo e si completano l'un l'altro. Ma non è che noi in questi percorsi escludiamo i docenti, perché noi ce l'abbiamo i docenti. Perché Sì, esatto, immagino, tutte le parti teoriche vengono fatte tutte quante dai docenti, quindi noi poi subentriamo praticamente per portare avanti il percorso, quindi c'è un doppio percorso, c'è il teorico e c'è il pratico. Vabbè, insomma, cari amici, cari amiche, capite che qua di opportunità ce ne sono, anche questa curiosità relativa al corso, come si chiama il corso d'immagine? Sì. Corso d'immagine. Immagine. Non possono chiedervi, cioè il mondo attuale, soprattutto anche quello della moda, verte molto su quello che viene presentato nei social, no? Sicuramente il principale da questo punto di vista è Instagram, per cui insomma immagino che tanti dei nostri telespettatori lo conoscano, abbiano il profilo su quel social. Quanti danni fa, invece quanti aspetti positivi porta per gente che si deve formare? Mi viene in mente anche l'aspetto sul corso d'immagine. È uno strumento, come tutti gli strumenti possono essere lame a doppio taglio. Quindi le competenze, la personalità delle persone, di chi usa, dell'utente che utilizza questo strumento è quello che fa la differenza. Possono essere degli strumenti che non danno eco, perché non utilizzati nella maniera adeguata, e invece in altri casi sono stati proprio dei fenomeni di pubblicità che sono andati a sostituirsi anche alle famose pagine che si facevano una volta nelle riviste, la rassegna stampa sono dei fenomeni che è sempre molto importante studiare e valutare col giusto peso. Comunque io ho una constatazione su questi percorsi, che non ho mai trovato niente di negativo, ma anzi ho sempre trovato delle positività. Non è che partiamo oggi a fare questi percorsi e non sappiamo cosa ne verrà fuori. Certo. Abbiamo già fatto un'esperienza, diciamo, attraverso le varie città che prima, diciamo è la prima volta che lo portiamo in Veneto. Ecco, esiste una a Padova di una mia cara amica che fa già questi percorsi. Com'è andata? Ma sta andando molto bene. Bene, ci interrompiamo per qualche istante. Io direi che il sunto di questa prima mezz'ora può essere questo, che comunque ci sono dei territori che hanno delle vocazioni anche sia imprenditoriali che professionali, e mi sembra di capire che il Veneto sul tema moda può assolutamente dire la sua. C'è una storia, c'è questa vocazione, esistono ancora delle aziende, ogni tanto mancano quelle figure professionali che poi vanno a occupare degli spazi all'interno delle aziende, no? E il caso così che stiamo portando oggi in questa trasmissione tramite l'Asolo Fashion Lab è proprio questo, cioè si va a fare la trade union e a dare delle risposte occupazionali, no? Esatto. Siamo d'accordo, abbiamo riassunto in 4 parole la prima mezz'ora di trasmissione. Che risposta vedete invece adesso, a parte che avete appena fatto partire i corsi, ma che risposta vedete da parte della materia prima, ossia quella umana, ossia coloro che dovrebbero frequentare i corsi? Siamo, come ho già detto prima, abbiamo già subito avuto un interessamento riguardo la cosa, sia da parte delle nuove leve dei giovani, sia da parte delle imprese che sono interessate anche loro stesse a formarsi per adattare il loro modello di business al mercato o alle nuove richieste di mercato.
un'azienda o un'impresa può essere formata anche per essere portata all'internazionalizzazione. Noi oggi abbiamo diverse imprese sul territorio che si riferiscono ancora al mercato italiano. Il mercato italiano è un mercato che comunque è importante, ma ha una finestra di rientro del credito ormai che è diventata amplissima. L'imprenditore mette in produzione le cose e vede i primi incassi dopo l'anno e mezzo. Mentre lavorando con l'estero, specialmente nei nuovi mercati emergenti, Russia, Cina, Medio Oriente, che comunque sono anche in forte crescita per tutto il 2018, anche il livello di lavoro cambia. Un russo ti paga il 30% anticipato, il 70% prima della consegna, quindi economicamente sei rientrato al momento della consegna. In Cina si lavora con la lettera di credito, che insomma è fondamentale per un imprenditore e per creare un flusso finanziario. Quindi ecco come i mercati internazionali oggi offrono delle opportunità maggiori per l'imprenditore. L'imprenditore deve costruire un modello di business per poter portare la sua azienda ad accedere a questi mercati. Questo è fondamentale. E ovviamente voi affiancate l'imprenditore, però appunto c'è bisogno che qualcuno si renda disponibile a ricoprire quei ruoli. Ma diciamo che abbiamo già visitato diverse aziende e abbiamo trovato molto interesse da parte delle aziende proprio per creare questa opportunità di lavoro, diciamo, anche per loro. E naturalmente adesso sta a noi far capire all'azienda come deve svolgere, diciamo, perché è molto importante, diciamo, il prodotto che tu presenti, perché logicamente qui noi abbiamo delle realtà che fanno prodotto da 40 anni, 50 anni e non è detto che quel prodotto sia quello che può andare bene per gli altri mercati, quindi bisogna cercare di direzionare nel migliore dei modi, diciamo, attraverso i nostri professionisti, logico, di direzionare, diciamo, questa azienda a creare un prodotto giusto per quel tipo di mercato. Sentite, dal punto di vista del percorso formativo, qual è l'errore più ricorrente che avviene nel momento in cui un ragazzo o una ragazza vuole arrivare, che ne so, a fare il modellista, la modellista o comunque lavorare nel mondo della moda? L'errore più grande è quello di creare una scuola praticamente teorica, che poi la definiscono anche pratica perché alla fine fanno 2 o 3 modellini, ma niente di concreto, e non fargli capire praticamente cosa vuol dire fare un prodotto, che è tutta un'altra cosa. È tutta un'altra partita. Poi soprattutto, ecco, un'altra cosa molto importante è non creare un percorso di scuola e poi mollarli per la strada. Noi invece praticamente, perché stiamo lavorando con le aziende? Perché le aziende le abbiamo coinvolte per fargli fare degli stage e addirittura per venire in aula a vedere quali sono gli elementi che potrebbero essere più adatti a loro per portarseli all'interno dell'azienda. Che tipo di stage ospiterete voi, se lo sapete già? Noi praticamente facciamo un 3 mesi di stage. Sì, no, chiedevo a Lorenzon riguardo alla sua azienda. Avete già idea di ospitare stage o per ruoli particolari? Ci sono diverse necessità all'interno e sicuramente verranno individuati dei profili adeguati da inserire nei vari percorsi, sia per quanto riguarda campionariste, modelliste, sia nell'ambito del marketing commerciale e della comunicazione. C'è ancora carenza sì, nell'ambito della comunicazione? Molta. Beh, allora, essendo anche ampia la comunicazione, perché poi esatto, col lavoro che facciamo noi vediamo anche una marea di curricula molto simili tra di loro e poi c'è la solita cosa, no? Che tutti quanti vorrebbero gente di 23 anni formata, però se non gli facciamo fare l'esperienza a questi ragazzi diventa un po' duro. No, ma vede, la differenza sulla comunicazione sta che praticamente si pensa che la comunicazione sia generica, mentre ogni settore praticamente ha il suo modo di comunicare, certo, e deve averlo, altrimenti praticamente non comunica niente, certo, comunica una cosa generica ma non focalizza quello che deve comunicare e quindi questo è molto importante. E quindi insomma anche da quel punto di vista possiamo lanciare dei messaggi, perché ripeto, curricula ne vediamo tantissimi di ragazzi magari laureati in scienze della comunicazione che stanno non mesi ma anni senza trovare un'ipotesi. E
comunque, essendo la comunicazione molto ampia, ci sono settori, che ne so, la parte grafico-creativa, la parte social media, la parte video, la parte testuale, quali sono i profili più richiesti? Ma spesso un brand ha un ufficio che copre tutti questi profili. La comunicazione sono intese tutte queste attività, e non solo, anche l'organizzazione di sfilata, di eventi, la pianificazione pubblicitaria, come si suol dire, il rapporto col marketing nel momento in cui si deve pubblicizzare determinati prodotti che devono avere una corsia preferenziale, quindi sono tutta una serie di aree di competenza che sono all'interno dello stesso ufficio. Tornando al nostro passaggio generazionale, sappiamo che insomma, le generazioni, quelle che non più vecchie, però insomma, quelle che sono da un po' nel mercato, hanno sempre avuto, soprattutto in Veneto, un po' un freno, no? Nel comunicare, non è sempre stato il primo pensiero, anzi probabilmente è sempre stato l'ultimo. Hanno sempre pensato tanto a lavorare, a produrre, e insomma, è andata molto bene, non possiamo che ringraziarli e fare i complimenti per quello che hanno costruito. Adesso si dice il mercato chiede anche altro. Quanto è difficile far capire alle generazioni, diciamo, navigate, quanto sia importante la comunicazione? Vediamo che c'è un po' di difficoltà, però non è che troviamo questi muri, diciamo, proprio... La cosa complessa sono i costi della comunicazione, quindi come approcciarsi pesando il meno possibile sul patrimonio dell'azienda, e avere l'effetto più grande. Io posso pianificare cartellonistica, riempire pubblicità nelle riviste, eccetera, e poi magari non avere effetto solo perché ho scelto le riviste sbagliate. Quindi c'è proprio una strategia dove i costi della comunicazione fanno la differenza. Quello che dicevo io precedentemente, che c'è comunicazione e comunicazione. Io posso spendere milioni sulla comunicazione, però sbaglio tipo di comunicazione, non ho comunicato niente. Quindi insomma, anche qua serve fare formazione sulle strategie, sul media planning e quant'altro. Bravissimo. Sì. Vabbè, insomma, ripeto, per chi ha in questo momento dei dubbi sul suo futuro professionale, ascoltate, perché magari delle opportunità possono nascere, non dico da questa puntata in se stessa, però insomma degli spunti utili penso possano assolutamente arrivarvi. Sentite, allora, le tendenze anche sociologiche mondiali, vedo che mi richiamano alla pubblicità, no, è una domanda complessa, ve la faccio dopo la breve interruzione. Garantiti. Allora, siamo di nuovo in onda e mi sembra che qualcuno voglia chiacchierare con noi da casa. Pronto? Sono io, la Giusy. Buongiorno Giusy, come sta? Bene, bene. È da un po' che non la sento. Ascolta Paladin. Mi dica. Mi faccio meraviglia, che vorrei sapere chi ha inventato i jeans col cavallo che gli arrivano alle ginocchia. Non sono capace di capire chi è stato quello stilista. Allora... Quelle signore... magari d'estate incinta ma con tutta la pancia fuori. Non solo la pancia, Giusy, non solo la pancia. Io, ecco dottor Paladin, ecco, una volta c'era la moda anche di queste ragazzine con lo stomaco fuori, con queste magliette appena giù del seno, dopo magari dicono che gli uomini fanno così, fanno colà, ma se ti metti davanti in quelle condizioni un uomo deve essere fatto di ferro, ma per forza, ragazzi, hai capito? Non voglio essere chissà chi, ma perché non sono una di quelle, hai capito, che va messa a destra e a sinistra, però non è moda quella, non è moda per conto mio. Allora... deve essere sobria, di vestitini eleganti, con i jeans, sì, ma no che i pantaloni che il cavallo gli arrivi fino alle ginocchia, questo voglio dire, non è moda quella. E queste signore con la pancia fuori incinta, guarda, mi fanno veramente ribrezzo, non sono capace di mandare giù questa cosa qua, non è eleganza. L'avevo intuito.
Grazie Giusy. Allora, attenzione, allora, a prescindere che, grazie a Dio, il gusto e la moda sono qualcosa di estremamente soggettivo e personale, per cui accettiamo con simpatia la telefonata dell'amica Giusy, insomma, poi che a titolo personale a me il cavallo basso assolutamente non piaccia, ma ripeto, qua mi allineo con dei gusti personali della signora Giusy. Mi permetto di dissentire in qualche modo andare anche vagamente a giustificare una violenza verso le donne nel momento in cui magari espongono qualche centimetro di pelle in più, perché quello assolutamente no. Che poi allo stesso modo posso dirvi che fa un certo effetto all'uomo, per fortuna sì, cioè, almeno al sottoscritto, poi insomma non vado a sindacare anche su quel tipo di gusti. Però insomma fa simpatia, perché in un mondo, in questo istante, in questo contesto, no? Nel quale la moda ha delle contaminazioni pazzesche e molto veloci, ogni tanto si vedono anche delle cose che effettivamente sto cavallo bassissimo è duretto da farselo andare giù, poi non so. Ma, vede, io ho sempre usato una mia formula, io dico non seguire la moda ma avere uno stile, quindi è tutta un'altra cosa, capito? Perché certo, le mode cambiano, difatti ogni 3 mesi, ogni 6 mesi vediamo che cambia. Se noi vogliamo essere dei burattini che seguono determinate cose è un discorso. Va bene ai giovani, perché tanto adesso basta vederli come vanno via con i jeans bucati, e più sono di moda. Però è un parametro allora, che appartiene ai giovani. È corretto che i giovani abbiano questa sorta di provocazione, esatto, e anzi io mi preoccupo quando la provocazione da parte dei giovani non c'è, cioè, esatto, vuol dire che sono... Però poi ci ritroviamo anche a trovare delle signore, diciamo, che vanno via alla stessa maniera, ecco, su quelle io metto dei dubbi, allora dico non seguire la moda, segui uno stile, una tua immagine, creati un qualche cosa, ecco, perché noi apriamo questi corsi di portamento, proprio per questa ragione, di consigliare praticamente un equilibrio. Ma vi capita mai di vedere delle persone e dire ma quando stamattina si sono vestiti, perché poi attenzione, allora tutti noi abbiamo delle caratteristiche fisiche che rientrano nell'oggettivo, per cui determinate caratteristiche fisiche possono essere esaltate in positivo o negativo da quello che si indossa. Penso che siamo tutti d'accordo. Sì. Ma vi capita mai di incrociare delle persone e dire ma stamattina ti sei guardato allo specchio? Penso che capiterà sempre questo, e forse sarà capitato anche a noi, magari proprio lavorando nel settore. Sì, certo, dei giorni anche noi saremo fuori luogo. Sì, alla fine si va a giorni anche, no? Comunque, al di là di quello che dice la signora Giusy, che è la numero 1, perché ha fatto delle precisazioni che oltre a essere molto divertenti sono anche giuste. Sono reali. C'è grande differenza tra seguire la moda e avere stile, e la moda stessa, se si va a vedere nel panorama, va dal classico, cioè il lusso stesso parte dal classico alla forte tendenza. Io mi posso mettere una cosa di altissimo livello che ha un'immagine molto classica, oppure una cosa che abbia un'immagine di forte tendenza. Quando io vado sulla tendenza comunque rischio e vado nell'esagerazione, quindi è molto importante anche il contenuto in cui si va e si pone un determinato abbigliamento. Esatto. Allora, nel frattempo mi è venuta in mente una cosa che girava e che non ho mai capito se era una bufala o se era verità. Giusy, sei ancora in ascolto? Si dice che il cavallo basso, cioè il pantalone basso, fosse uno dei linguaggi all'interno delle carceri americane, non so se l'avete mai vista sta cosa, e per cui sostanzialmente tanto più basso era il portare i pantaloni, ed era un messaggio nei confronti degli altri carcerati a dire io sono disponibile a frequentarmi con te. Non ho mai capito se fosse una bufala o se questa fosse vera, non so se l'avete mai vista, io l'ho vista un sacco di volte. Può essere, ma non posso dare conferma di questo. Insomma, vi invito, cari telespettatori, se avete voglia di approfondire questo tema, insomma, è estremamente frivolo, però girava questo tipo di informazione. Siamo quasi in chiusura. A me è una cosa che fa paura sulla tendenza, siccome poi partono spesso da oltreoceano, è la teoria no gender. E mo vi spiego perché. Io ne parlo sulla moda, perché sostanzialmente c'è una teoria forte nella quale si vuole far capire ai bambini, cioè vestirli tutti allo stesso modo, per cui
nella teoria no gender sostanzialmente, che non ci devono essere distinzioni di sesso, e quindi il bambino e la bambina sono vestiti esattamente uguali. Quindi si sta sviluppando proprio un settore della moda nel creare dei capi che siano asettici per quel che riguarda l'aspetto sessuale. Ma io su questo ho tenuto anche una conferenza a Shanghai proprio sul no gender, e devo dire che è un discorso abbastanza complesso e ci vorrebbe un'altra trasmissione per poterlo, forse anche 2, per poterlo spiegare meglio, però non lo trovo una cosa così negativa. Allora, se parliamo dei bambini, il no gender praticamente è perché ormai tutti i bambini vanno vestiti con la tutina, perché la mamma per praticità, per sveltezza, perché il bambino si sporca o cose del genere, tende a vestirlo così. Difatti noi li vediamo tutta la settimana vestiti così, escono alla sera, sono ben, diciamo. Nell'uomo, diciamo, nel ragazzo, nella ragazza, nella donna, questo no gender io lo trovo anzi positivo. Lei lo trova positivo? Sì. L'importante è che non sia come nella Cina comunista, esatto, che i bambini, là sì c'era un vero no gender. No, però perdonatemi, nel concetto poi di avere uno stile. Se io resto sempre dell'idea che ci sia una forte differenza fra i due sessi, anzi per fortuna, ma se li vestiamo uguali, cioè come fa uno ad avere lo stile se comunque già non... Cioè, che lui sia maschio o femmina vestito alla stessa maniera, cioè non è un pericolo per la moda. Ma non solo, anche il maschio e il maschio non dovrebbero essere uniformati. Ci deve essere la propria espressione, l'espressione è arte, l'espressione di se stessi. Attenzione, quindi... perché poi praticamente non vuol dire no gender e confondersi in tutti i sensi. Se io praticamente porto il maglione uguale alla mia ragazza, per dire non c'è niente di male, lo posso portare tranquillamente, l'importante è che poi non mi faccio il boccolo come lei, non mi metto 50 orecchini, allora praticamente lì faccio fatica a distinguere. Però guardiamo un maestro del no gender, praticamente Giorgio Armani. Che cosa ci ha insegnato? Praticamente lui fa sfilare delle passerelle dove hanno lo stesso tessuto, lo stesso inquadramento, però la donna è donna, l'uomo è uomo. Quindi non vuol dire, diciamo, il vestito che hanno, ma vuol dire il portamento, vuol dire tante altre cose. E delle volte ci sono anche delle inversioni di gender. È andato per tanti anni, è stato famoso il denim che veniva chiamato boyfriend. Perché era un denim fatto su linee maschili che indossava la ragazza, e l'effetto doveva essere appunto che la ragazza lo rubava al proprio boyfriend e lo portava. Quindi ci sono anche dei giochi a riguardo, sì, però comunque ci devono essere delle distinzioni di base. Esatto. Mi interessava perché così è un tema, ripeto, anche cioè, per la moda non è una cosa da poco, perché ci sono... Se vogliamo approfondirlo, io lì c'ho scritto volentieri parecchie pagine. Ripeto, a prescindere da altri aspetti che riguardano questa teoria, che sono più sul mondo, sulla socialità, però immaginavo, siccome so che esistono proprio negozi per bambini dove ci sono solo capi di questo tipo, e online ovviamente ancora di più, figuriamoci, pensavo potesse essere anche un pericolo per un settore come il vostro. Penso che quello dei bambini riguarda la praticità più che altro, poi logico che se tu gli metti a tuo figlio la stessa tuta rosa che gli metti alla bambina, poi gli fai i boccoloni così come l'altro giorno, che io gli ho chiesto al bimbo: sei un maschietto o una femminuccia? Perché non riusciva a capire che cos'era, ecco. Quindi dagli la sua... Ok, allora siamo quasi in chiusura di questa puntata e vorrei capire da voi, visto che state seguendo questo percorso e quindi nella creazione di questi corsi formativi eccetera eccetera, cioè quando sarete contenti se al termine di questo percorso che avete avviato? Ma saremo contenti se riusciamo praticamente a creare dei giovani e soprattutto trovare le aziende soddisfatte dei giovani che noi andiamo a collocare in queste aziende. Anche se c'è un ingrediente che i giovani devono avere a livello innato: la passione. Quella non riguarda solo i giovani. Condivido, senza la passione soprattutto in questi tipi di lavori non si fa questo lavoro poi... Bene signori, io vi ringrazio, è stata una bella chiacchierata e ringrazio ovviamente anche tutti coloro che ci hanno seguito da casa, e che saluto, abbraccio e ringrazio. A presto.